guardi verso l'orizzonte circondato di rosso, mentre il sole si tuffa nella tua anima. La notte attende solo la luna che dolcemente si poserà sulle tue guance, bagnate da una lacrima d'amore. La tua dolcezza profonda, sincera, stringe il mio cuore che si è fatto picco da quando il tuo è partito. Ha perso i suoi battiti ardenti e nell'aria cerca il profumo del vento perché possa giungere fino a te. Tu, che sei sempre nei miei pensieri, e le mie ore che si consumano in giorni interminabili, ma custodisco le nostre meravigliose emozioni di giorni mai terminati, e si perpetuano nel presente come le maree che ora sfiorano i tuoi piedi. E il brusio quieto della sera ti parla di me e dei miei giorni solitari in riva al mare, passeggiando sulla sabbia, in una quiete che guarda oltre la linea dell'orizzonte, dove prendono forma tra le nuvole i giorni più belli vissuti con te. Qui il mare è calmo, come per invitare il mio pensiero a staccarsi dallo spirito e scrutare il tuo volto che fissa un mare azzurro, fino a riempire di potenza la poesia che sempre ha cercato le parole più belle perché possano esprimere la gioia di esserti accanto. Ora, le mie notti sono inquiete, mi giro continuamente a cercare quella mano che dolcemente scivolava tra i guanciali di seta. Ma nel silenzio, questo freddo punge come una spada nelle pareti dell'anima e invoco questa disperata sete della tua bocca lontana e lancio un grido acuto nel silenzio di un mare che non mi parla, come se avesse paura del mio dolore, e si avvia invincibile come sempre nei sobborghi dello spirito, che insegue ancora e poi ancora la luna che splende in quest'inverno della mia mancanza. È tutto così bello stanotte, le stelle luccicano, il riflesso dei tuoi occhi, e tendo la mano quasi a toccarli, senza nessuna idea o memoria o sorte. Le onde riprendono il loro cullarsi, il faro illumina la barca che segue il giovane delfino, e chiedo di lasciarmi in questo novilunio la libertà di volare fino a te, ed essere sfiorato da lampi sottili che scintillano nel tempo, che non consuma l'amore, perché il destino non muore. E lo sforzo di conquistare le ornate luci celestiali delle belle e serene aurore. Ora il pensiero perpetua attraverso ciò che rimane di queste paure e gioie, sempre vissute con un cuore umano, nella sua interezza completa ciò che voglio a braccia aperte, e piano piano mi addormento sulle righe di questo diario, prima che la nostalgia abbracci la notte e ne faccia una compagna interminabile.